Sì, non mi dici da un lato saluto! Sì, non mi dici, non mi dici. Sì, non mi dici. Sì, non mi dici. Sì, non mi dici. Sì, non mi dici. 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 Siete voi? Una melodia placida, una melodia placida, calda. Mentre suonava. Lei mi parlava. Lei mi parlava, grazie per essere venuto da me. Alla fine, diceva. non mi dici. mi dici. non mi dici.